Bella a tutti i miei slimes, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Sky's the Limit del WinKlan. Finalmente, dopo almeno un anno di attesa, credo se non veramente di più, è uscito il loro primo joint album ufficiale, perché entrambi hanno già pubblicato degli album solisti, e nel 2018 è uscito I Can Fly, un loro joint tape. Questo magari è il primo serio, anche con un'etichetta alle spalle, fatto per bene, insomma. Io sono loro fanboy, motivo per il quale ho un hype veramente esagerato, così come ho aspettative abbastanza alte. Che dire, ho aspettato così tutto questo tempo che adesso partiamo subito e direi di andare con la prima canzone, Mia. Ok. Va bene. Ora sei fuori di testa, gocce su gocce, non sei più depressa. Odia la vita, la snobba, la vita un tiro, una botta a botta. Io sono qui come un ecco tossico, Tommy. Hey. Se non sono un tossico, è fredda come monossido. Non le interessa del prossimo. Credo che si chiama Monica, striscia come un'anaconda. Sono cambiato dall'ultima volta, giuro su Dio puoi chiamarmi Goya. Va bene, ci posso stare. Sinceramente non è l'intro che mi aspettavo, nel senso che alla fine questa poi è più o meno una love song, anche se si gioca un po' sul contrasto tra Mia, aggettivo possessivo, come lo vogliamo chiamare, e Mia Wallace, una delle, cioè la protagonista, o comunque, vabbè, una delle attrici, delle protagoniste di Pulp Fiction. Quindi c'è questo giochetto qui che ci sta, è carino, e non è proprio una classica love song, no? L'hanno fatta molto in stile WinKlan. La produzione, come al solito, è di Nike Ninja e loro tre, cioè proprio Nike, Joe e Tommy, sono devastanti. Quindi andiamo alla seconda canzone, che è Io e Te. Ma sorriso una volta, ok. Per me il resto non importa, ammetti oppure giovane Gaia. Sto sul beat come un surf sull'onda. Lo so che vuole me come Francia corta sulla sabbia rosa. Se due colori viene fuori il sole, andiamo a fumare là dietro la aiuole. Non ti fossi accorta che ogni volta che siamo io e te. Ti ricordi quelle volte? Quante volte ho provato a essere forte? Forte. Possiamo cantare da diasi. Non ti vedo da giorni, ma mi sembrano mesi. WinKlan, baby, questo è il nostro anno. Sì, carina anche questa, dai, niente male. Bello il ritornello, secondo me è la parte più bella della canzone, perché Tommy, boh, l'ha fatto abbastanza catchy, nel senso che ti entra in testa. Poi le strofe ci stanno, nulla di eccezionale, o comunque sento che il WinKlan possa far di meglio. Questa magari, a differenza della prima, è a tutti gli effetti un po' più love song. Chiaramente, come sempre, hanno messo il loro timbro, possono fare di meglio, però ci posso stare anche, è solo la seconda traccia. La terza invece è l'Exotan con Carl Brave, che io ho già reactato, e quindi vi lascio il link in descrizione. E giumpiamo direttamente alla quarta, Fatto di te. Voglio solamente un altro bacio. Ok. Quante volte ho preso. Bella la produzione. Così sto sempre fatto, ma sto fatto di te. Sai che sono young come Drake. Bello il beat. Su tre punti Jordan. Tra le chiriche e Goya. Non ho mai cantato come fosse una troia. Ehi, non confondermi con questi umani. WinKlan, siamo il clan con le ali. Fuck love perché muoio domani. Troppe lacrime, è rimasta una goccia. Sto lavando i miei peccati nella doccia. Ok, sicuramente fino ad ora questa è la traccia più mainstream, anche se com'è grazie alla produzione, che è di Nike e ha proprio quel sound, no, da hit. Comunque il beat cambia molto, nel senso si accende, si spegne, varia per quanto riguarda un attimo la melodia e il ritmo. Quindi questa canzone ci sta, un altro pezzo love, quindi sicuramente un approccio diverso da quello che hanno avuto fino adesso nei propri album. Ci posso stare, non lo so, non avrei incominciato un album così io personalmente, perché anche l'Exotan alla fine è un pezzo un po' sad, un po' love, mi aspetto un po' di bangers, ma diciamo che leggendo il titolo della prossima canzone sono sicuro che arriveranno, perché Cavalli di Troia 2 con i Tauro Boys, questa è una chicca. Eccolo, ecco, e cominciamo a ragionare. Doppia T, doppia X, TNT, ok. Come due pillole, pensa che dentro la mia testa c'è una galassia piena di citazioni. Ok. KTM, mortacci vostri, scende tutto fatto dalla
giostra. 8-7-9 scritto sotto le mie suole. Non risorgerà una troia se nella mia testa muore. Io volevo bello Max. Milano a 20 anni, altri 2 anni a Milano. Ieri stavo a Berlino, appena tornato registro. Bravo, così alto pava. Che non capivo chi fosse Arduino. In 7 arriviamo in 107. Scacchi due hit batter, non sono come questi rapper. Sasso in gola, mare scende, non è bianca neve. Non trovi macatussi. Il mio cazzo di bicchiere. Bella. Sta canzone è un puttanaglio, c'è veramente di tutto. Innanzitutto, per chi non conoscesse un po' la storia, Cavalli di Troia era una canzone uscita, credo, nel 2017, penso di sì. Forse uno dei primi comunque featuring tra Wyn Clan e Tauro Boys. Le loro storie sono un po' parallele perché entrambi sono andati in licei di Roma e si conoscevano. In quella traccia però troviamo Joe, Tommy e Max. Qua invece sono Wyn Clan al completo, quindi Joe e Tommy, e Tauro Boys al completo, quindi Prince, Maximilian e Pavo. Neck Ninja si è proprio divertito, cioè ha fatto sto beat malato, ci hanno rappato sopra, è tutto abbastanza confusionario, nel senso che non so spiegarla, l'avete sentita anche voi, sono rimasto un po' perplesso, però sicuramente è una hit. La cosa che mi è piaciuta particolarmente è che è piena di citazioni o comunque riferimenti appunto al primo Cavalli di Troia, e per uno che appunto li segue magari da quei tempi è comunque molto bello. Direi di andare con la prossima, che è Siamo nel Club. WK, siamo la banda, oh. Siamo nel back, siamo nel club, balla. Pieno di guida che mi giro un back. Madre. Di fumo il tuo taxi, questi me li bevo come fosse Fego, bello. Fotti col mio ego. Sto con giù su un coupé mai slat. 20 grammi dentro la pochette. Sono con i miei, sono con lei. Madre di Dio. Sono nel back. Ho un poco di soldi alto come un Big Mac. Ok. K puttana scappa. Crack. Dotto puzza di strada. Madre. WK. Siamo la banda. Siamo nel club. Ci servivano dei bangers e i bangers sono arrivati. Non sono come li aspettavo, nel senso che sia questa canzone che Cavalli di Troia 2 sono piene di influenze house, techno, come le volete chiamare, le chiamate. E infatti ho l'impressione che in questo album, magari a differenza dei progetti solisti sia di Tommy che di Joe, siano loro due che in un certo senso si stiano adattando al sound di Nike, che magari appunto nei progetti solisti è stato il contrario. Invece qui Nike lo vedo un po' più libero, cioè ha prodotto questi beat e magari Tommy e Joe hanno detto: ma proviamoci a rappare sopra, vediamo cosa ne esce. E questa, per esempio, da una canzone che si chiama Siamo nel Club, cioè è perfetta proprio a livello di sound. Andiamo avanti con Castello. Era un castello per la mia puttana. Ok. Sei la mia principessa, ti chiamo Diana. Ho comprato un chilo da bello. Americana. Balla sulla spiaggia con mamma, una mamma, è un fire qua, Tommy. Lei è la più brava perché balla. Madre. Ok, un'altra sfumatura del Wyn Clan. Abbiamo sentito i pezzi un po' più dance, come magari gli ultimi due. Poi Mia e Io Te, che magari sono quelle un po' più love, un po' più mainstream, insieme anche a Fatto di Te. E adesso c'è quest'altra sfumatura che è proprio dark, sempre in chiave un po' sad. Però questo forse è il primo pezzo che mi ha fatto dire: ecco il Wyn Clan. Non tanto perché gli altri non siano al Wyn Clan, ma perché qua diciamo che forse tornano un po' più sui loro passi, mentre per il resto hanno un po' più sperimentato nuove cose. E vabbè, da fan questo pezzo non può non essermi piaciuto. Infatti fino adesso forse lo metto come migliore dell'album. Passiamo alla prossima, Melanie featuring Radical. Siamo il boss del no melody. Già scacchi per Tommy Toxic. Lei mi mette il culo in faccia, sembra un albicocca. So Gaia, Gaia, Billy. Morirò a lei come Nipsey. Nuova pista, chiamo Aspitch. Aspitch, mi sento carti, faccio cash. Faccio cash. Big Bug, siamo un bug. Virus cavalli di Troia. Puoi fottere con me, Tommy T di Savoia. Sono il re di sta roba. Non mi serve la tua droga, perché sono io la droga. Le sto facendo sto gas nitro. Sa che se verso nel capo. Litro, 2G di calibro, 2G di gelato, li mischio quello che esce un bimbo.
Io non sono un grandissimo fan del No Melody, onestamente, nel senso che ogni tanto quando ascolto qualche pezzo così che mi capita, per carità, vibe un sacco, così come penso si sia anche visto. Però diciamo che per esempio un album intero No Melody non penso che lo reggerei, quindi mi piace l'idea di aver messo anche un pezzo così anche per variare, perché fino a questo punto l'album devo dire che è veramente molto vario, c'è ogni tipo di sound, di sfumatura del VK. Tutti e tre bene o male mi sono piaciuti, poco da dire. Forse Tommy è quello che ho preferito perché ha avuto l'ultima parte in cui è andato proprio brazy, però per il resto anche Radical e Joe sono stati bravi. Per dirvi, se ci fosse un'altra canzone così probabilmente mi annoierei, però ripeto, metterne una è un qualcosa che ci sta. Passiamo a Demoni. Demoni, demoni. Ok. Sto con i demoni, demoni. Sono con Alex e Benjamin. Voglio vederti sorridere. Voglio avere l'impossibile. Provo a scappare più forte che posso. 2000 cavalli con il toro rosso. Lui vuole solo copiare lo stile. Lei vuole solo provare a infamarmi. Demoni, demoni, demoni. Ehi. Ho letto una bianca, una ebony. Ci stiamo facendo qui Benjamin. Benjamin. Vogliamo in due su una Bentley. Bentley. Ho fatto il patto col devil. Non mi fa andare nell'Even. Ehi. Vivere se non è facile. Anche questa un po' come Castello, sì, si chiama Castello, penso di sì. Sono quelle che rispecchiano un po' di più lo stile proprio VK, per come siamo abituati a sentirlo. A mio avviso anche le migliori. Credo che questa superi anche Castello, mi è piaciuta davvero tanto. Il ritornello ti entra un sacco in testa e qui non saprei scegliere chi ho preferito tra Tommy e Joe. Entrambi cacciano uno strofone. Questa penso che per il momento sia la mia preferita. Ancora una volta produzione di Nike, che penso che alla fine sì, avrà prodotto tutto l'album. Andrei avanti con Ho un amico con Lip Psychology, che tra i tre singoli estratti è quello che non ho reactato, quindi questa ce l'ascoltiamo. Davvero un amico lontano, non lo sento, non lo vedo. Eravamo zero, ok. Lei piange come il cielo. Mi agito nel sonno, sogno che mi rincorre. Ok. Come se sono morto. Vivere due vite è una vita diversa. Penso solo a te perché l'altra l'ho persa. Ok. Diventate amici prima del liceo. Quando passavamo con il bus per Colosseo. Siamo andati avanti sulla pista barricata. Va bene. Felice ormai no, non riesco a capire se so che dentro i tuoi incubi mi pensi. Siamo stretti nelle fogne degli appartamenti. Lascio le mani tremolanti dentro un sogno mentre casco fango. No, sinceramente questa non mi ha fatto impazzire, ragazzi. Come dicevo, era uno dei singoli estratti che non avevo mai ascoltato, giusto, insomma, chiaramente su qualche stories e cazzate del simili. Le strofe non sono neanche rappate male, però in generale anche il ritornello non mi ha fatto impazzire, sincero. Per me questa è skippabile. Andrei avanti con Che ne sai di te. Di tutta quanta la merda. Che ne sai te, pardon. Sono salito sul monte solo per farmi forza. Ehi. Senti che beat. Io le do quello che vuole. Ehi. Le compro un mazzo di viole. Oh. Non ho capito perché non mi dice quello che pensa a posto di ferirmi. Se sono gongioso, una cazzo di sfinge. Ora la odio perché odio chi finge. Ehi. Che ne sai te. Che ne sai te. Come il tempo perso che poi non è più tornato. Cosa ne sai, tu non sei me, tu non lo sai. Fare più soldi, scappare dai guai. Sono con noi sulla cazzo di base. C'è una bello strada in fondo alla barca. Che i soldi sono solo carta. Ho visto il futuro ma dentro le carte. L'aggiungo alle altre due che vi ho detto prima come migliori canzoni dell'album, perché anche questa è veramente molto carina. Ha un ritornello secondo me molto catchy, fatto di Tommy. E questa forse è una delle prime, penso sì, in cui preferisco la strofa di Joe, perché qua ha fatto veramente una bella bella strofa. Non che quella di Tommy non sia stata bella, sono più o meno sullo stesso livello, però ho preferito come è stato sul beat. Prossima traccia, Goodfellas con Kira e Security. Ok. Ok. WK, scendo solo per scrivere un'altra pagina di strada. Ok. Mi imbocchiamo in tuta teca, non stellato. L'hai scollata, gli faccio ce l'hai con me, non ha sbagliato. In giro ti chiamano Pablo, ma sei un bocchinaro. Te manca la divisa, bastardo, da moto a un quadrato. Sta sul disco del VK, tossisco sull'entrata per la quantità fumata. Io a Roma ci abito, te ci passi soltanto. Occhio che è un attimo, quello in cui ti si fanno. Ai Yangaia, baby, sto con Kira, baby. Sicurezza, baby. Sono un mostro, baby, nuova droga, baby. Fai due tiri, baby. Cavallino sul cappello. Aquile col becco che ti bucano sul petto. Un bel traccione, perché insieme a Joe e Tommy, come vi ho detto anche nell'intro, c'è Kira e Security, che come potete sentire già dal sound della canzone fanno roba molto street rap in un certo senso. Soprattutto Kira magari ha quelle influenze un po' più old school, boom bap,
classico è rappata coatta, insomma, se non sbaglio è stato lui il primo. Entrambi non li conosco troppo bene, quindi non vorrei dire una stronzata, però questo beat l'hanno veramente spaccato, anzi penso che tutti e due siano stati più bravi o comunque ci siano stati meglio, anche per una questione di sonorità, perché entrambi fanno roba più su quel tipo di wave del Wu-Tang Clan, quindi entrambi devo dire che mi sono piaciuti molto. Una bella traccia, una bella chicchetta, soprattutto per chi è amante magari del rap, diciamo, vecchio stile, secondo me questa la può trovare veramente interessante. Andrei avanti con Capitalismo. Capitalismo, dollari, euro, taglio, soldi con le farmacie, ricchi diventeranno poveri, le mie rime diventeranno soldi, 2G come una felpa di Gucci, 3B nella camera, 3 pussi, sempre odiato lo Stato e la legge, cambierò il mercato, lui attacca nel tuo gregge, capitalismo. Carina, credo che sia una delle più, ma non voglio dire sperimentali, però sicuramente delle più particolari dell'album, non tra le mie preferite, però ci sta. Ora, una cosa che mi fa volare di Tommy è che è uno di quei pochi rapper italiani, perché non sono tantissimi, che nei propri testi cita un sacco di calciatori. Allora io, poi essendo uno sfegatato di calcio, il calcio penso che dopo insieme alla musica e ai videogiochi sia una delle mie più grandi passioni, allora mi fa sempre volare, tipo ha citato Jadon Sancho, Sterling, anzi rapper italiani citate di più calciatori, porco due. Direi di andare di concludere con Pericolo, perché poi il capo l'abbiamo già reactata, quindi questa a tutti gli effetti è l'outro, no bugia, non è l'outro, però avete capito. Siamo il Wu-Tang Clan, verde, abbiamo le ali sotto i piedi. Siamo sopra i marciapiedi, do più gas a Mercedes, so più gas in il baby, siamo slim come scedi, fatto un mamma e fotte un cazzo del pericolo, trovami di notte dentro un vicolo, con te non ci parlo perché schifo, che schifo, tutti questi rapper io li trito, metto del veleno nel tuo libero, un libero, metto una siringa nei tuoi cocobo, non ho mai scordato come cazzo si fa. Lavati dal cazzo, sei piccolo, ridicolo, ti prendo per i piedi, plagi, passo chiesa, e pure il cazzo, capito? Un clan, Baghdad, questa baby vuole il bad, Cartagena, Bogotà, alla roba nel box, Una bella hit finale, e non è nemmeno la prima volta che il Wu-Tang Clan fa questa roba un po' trap metal, diciamo che è definita così. A me non piacciono mai questi termini del cazzo, perché non tutto va etichettato, però per dirvi, in marketing c'è metal, proprio, vabbè, in questo caso si chiama così la canzone, che era un'altra chicca, insomma, con questo stile hard, proprio quasi che appunto proprio ricorda il rock, e devo dire che ogni pezzo che hanno fatto su quella wave è una hit assurda, perché per esempio anche in La Danza delle Streghe, l'album di Tommy, c'è Gargoyle, quindi che dire, vi ripeto, capo l'abbiamo ascoltata, quindi anche in quel caso vi lascio il link in descrizione e parliamo un po' di tutto il progetto. Ci sta, mi è piaciuto, non è per niente banale come disco, magari ci si poteva aspettare una roba molto più mainstream che puntava proprio a far crescere il pubblico, ci sono le canzoni così, però diciamo che il timbro Wu-Tang Clan è sempre evidente. Però d'altro canto vi dico che se non vi dicessi che mi aspettavo qualcosina in più, vi mentirei. Questo perché mi viene subito il paragone con magari progetti solisti proprio come Ghost, La Danza delle Streghe o Marketing. Per me questi tre lavori sono nettamente superiori a questo, e lo dico un po' con l'amaro in gola, perché mi aspettavo tanto da questo progetto, mi aspettavo, come dicevo nell'intro, il salto di qualità, e sento che ancora il Wu-Tang Clan in parte non l'abbia fatto. Magari ho bisogno di riascoltarlo, di metabolizzarlo un po', però first listen il mio parere è questo: bello, ma mi aspettavo un pochino di più, soprattutto perché so che il Wu-Tang Clan può fare di più. Questi ragazzi hanno un potenziale veramente assurdo, mi dispiace che, almeno per quello che poi è il mio pensiero chiaramente, non siano riusciti a sfruttarlo appieno. Io sento questo, poi non so voi cosa ne pensate, anzi fate una sapere qui sotto con un commento. Il progetto vi ha soddisfatto? Vi aspettavate di più? Qual è la vostra traccia preferita? Se il video chiaramente vi è piaciuto, vi invito a lasciare un mi piace. Se non lo siete, iscrivetevi al canale. Se lo siete già, attivate la campanellina, così non vi perdete alcun video che uscirà. Qui sotto in descrizione trovate tutti i miei social, le mie playlist. Ho aggiunto qualche canzone dell'album a quella del rap italiano, quindi mi raccomando, passate, condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo Slat.